bravi, a benone, ho inteso tutto, e fino il buon dottore, poi lo babbuino, tua sposa, e via, pulisci te il bocchino. Qualche stallo le chiusi, procuriam di parlare alla ragazza. Eccola appunto. Ebbene, signor Filippo. Gran cosa, signorina. Sì, davvero. Mangerebbe i contenti. Come sarebbe dire? Sarebbe dire che il vostro mentore ha stabilito esser dentro domani vostro marito. E via. Oh, ve lo giuro, a stendere il contratto col maestro di musica, la dentro si è serrato. Sì, ho sparito a te. Oh, ma parlava con me. Ma sentite, signor Figaro, ogni poco passo per le mie finestre, parlava con un signore. Ah, un mio cugino, un bravo giovinotto, buona testa, ottimo cuor, mi venne i suoi studi a compire, e il poverin cerca di far fortuna. Fortuna, buona farò. Oh, ne dubito assai, in confidenza, ho un gran difetto addosso. Grande, è innamorato a morto. Sì, davvero, quel giovane benedì mi interessa moltissimo. Erbani. Non ci credete? Oh, sì. E la sua bella, vedete, di palontano. Conoscio, e qui due passi. Ma è bello. Oh, bella sai, ecco il suo ritratto in due parole. La sotta genia nostra, capello nero, guancia porporina, occhio che parla, mano che innamora. Il nome? Ah, il nome ancora, il nome, ah, che bel nome si chiama. E ben si chiama? Poverina, si chiama R.O.R.O. S.I.C. Rosi, N.A.M.A. Rosina. Dunque io sono, tu non mi inganni. Dunque io sono. Oh!
vedo l'eternità.